Ciao Italia! Ciao Torino! Siete pronti? Siete pronti? Bene, anch'io! Siete giacaldi? Bene, anch'io! Siete pronti? Allora andiamo! Let's go! Andiamo! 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 So, today it's coming back! Calcio, football, solcher! Colleghiamoci allora subito! Colleghiamoci subito! Con la Bundesliga! Torna oggi! Impazzisco! No, ma Dio, porca, non è possibile! No, ma Dio, porca, non è possibile! Annarotti coglioni! Che bastardi Durante il giorno io non posso urlare Un momento Un momento Un momento Perché qua sta per venire fuori una Cina Qua sta per venire fuori una fucking Cina Perché di giorno Che io non posso Stavo urlando Porco Dio Mi hanno rovinato Ma che bastardi Bastardi Mi hanno rovinato tutto Fa un culo Festeggio lo stesso Festeggio Merde Ho in tuoi occhiali Merde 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 Sono incazzatissimo Comunque Allora facciamo così Finisco di celebrare E poi vediamo cosa succede Perché qua spacco tutto Mi hanno rovinato la magia Ma comunque non finisce qui Questa è una violenza che ho subito Una violenza Dio po' Ma è una violenza che ho subito E poi No Sì È una violenza che ho subito E poi Sì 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 ho L'unico Che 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 Forza Bayon è tornato il campionato, ma qua faccio una scida, faccio una strage, scusatemi, faccio una strage. Faccio una strage.